Musica Vai 300 300 In fondo destra 5 In fondo destra 5 E dopo 20 freno a cicat Destra 5 Dopo 20 freno a cicat Entra destra E 20 20 dosso dritto per sinistra 5 due tempi interna 5 due tempi interna per destra 5 Meno non tagliare Destra 5 meno non tagliare Vai per sinistra 5 Sinistra 5 per dopo sinistra 5 Meno per dopo destra 5 Meno e cicat entra a destra Cicat entra a destra E vai 100 100 dosso dritto 100 alla chiesa in cima Sinistra 3 più Sinistra 3 più E sai la fuoco in sinistra 5 Vai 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 sinistra 5 per dopo Destra 6 30 Sinistra 5 e dopo 10 sinistra 2 torna dopo 10 sinistra 2 torna subito destra 5 Destra 5 30 Valvulo sinistra 5 per destra 5 Per sinistra 5 strette Destra 5 sinistra 5 sinistra 6 Arrae destra 2 interna subito sinistra 3 che torna Subito 3 torna Destra 1 sale Destra 1 Per sinistra 4 più più Due tempi 4 più più due tempi Per dopo destra 6 Per sinistra 6 Per in cima al dosso sinistra destra 5 Al dosso sinistra destra 5 Per dopo destra 5 non tagliare Subito sinistra 5 Meno due tempi Sinistra 5 meno due tempi Per dopo dosso in destra 6 Dosso in destra 6 30 30 Frena sinistra 5 e cicana Entra sinistra Dopo sinistra 5 Cicana Alla calda destra 0 stretta Per destra sinistra 5 strette Destra sinistra 5 strette Per sinistra 4 Per dopo destra 4 più Vai 30 In fondo sinistra 4 Non tagliare Per dopo al muro Frena destra 4 Dopo al muro destra 4 10 sinistra 0 10 sinistra 0 Vai per sinistra 5 meno Sinistra 5 meno Stai a sinistra 300 300 Alla rotonda Destra 4 Due tempi Non tagliare Destra 4 Due tempi Non tagliare Per dopo sinistra 5 Dopo sinistra 5 Per dopo destra 5 Per dosso dritto Stai un po' a sinistra Per subito destra 5 meno Subito destra 5 meno Per dopo sinistra 5 meno Per destra 5 Destra 5 vai 30 In fondo sinistra 5 meno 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 In fondo sinistra 5 meno meno Per dopo dosso frena Sinistra 4 Meno lunga lunga Torna 4 Meno lunga lunga E torna Per dopo destra 2 Dopo destra 2 Destra 2 Per sinistra 3 più Destra 2 Sinistra 3 più Per destra 3 torna 2 tempi 3 torna 2 tempi Per subito sinistra 2 che torna 2 torna per destra 5 Destra 5 per Arrai Destra 4 non tagliare Destra 4 non tagliare Per dopo sinistra 5 meno Per dopo la pianta in fondo In fondo destra 5 meno In fondo destra 5 meno E in fondo in fondo Arrai L'altra volta destra 4 Destra 4 per dopo sinistra 3 2 tempi Torna Sinistra 3 2 tempi Torna e subito destra 3 meno Questa destra 3 meno Per in fondo a vista Tornante sinistro Tornante sinistro Tornante sinistro E vai per destra 6 Destra 6 in fondo Tornante destro Tornante destro E vai per sinistra 5 meno Sinistra 5 meno Per dopo sinistra 2 2 tempi Sinistra 2 2 tempi Per destra 5 2 tempi Vai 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 Bravo cazzo Qua in fondo ci hai fatto sognare Questa Per un altro andare adesso